Ancora una volta ciao ragazzi e ben ritornati su DayZ Con me sull'elicottero, perchè abbiamo un elicottero noi C'è il buon Danny, si vede anche qua dal finestrino Insieme a noi su TS, ma non in gioco perchè sono stupidi e non riescono a giocarci Ci sono Commando e Cipapeua Ciao a tutti ragazzoli Quindi noi che siamo in gioco adesso, proveremo a divertirci un po' su questo server Perchè da quanto ho visto è pieno di veicoli, ma pieno davvero però E tra l'altro se a qualcuno vi interessasse faccio vedere il nome del server EU250 asterisco A Quindi nel caso vi interessasse qua ci siamo Adesso provo a decollare con molta cautela Oh mio Dio! Tranquillo, tranquillo, tranquillo Vedi non ci ho perso la mano del tutto Aspetta però perchè No, ok, ok, Danny Oh mio Dio! Tutto un tratto non mi sento più tanto sicuro, guarda Tutto un tratto Però stiamo salendo troppo di quota Ok Danny, Danny, sei pronto? Danny, guarda Guarda Danny No, non funziona Funziona? Volevo provare, stiamo salendo troppo di quota Che cazzo succede? Secondo me finisce la musica Non lo so, ma ci sono Ma sto... Ah, ci avevo l'auto over Danny, ci avevo l'auto over Ah! Oh Dio! Ho fatto un 360 con l'elicottero Sono pro, eh Oh Dio! Eh, questa è proezza Adesso Siccome avevo visto che c'erano degli altri elicotteri Parcheggiati di là Voglio tornarci Perché questo qua è piccino Se entra a comando non ci sta Lo dobbiamo mettere sull'elicottero Stai entrando! Entrato! Stai entrando! Entrato! Oh, gloria! Gloria Al Signore nell'alto dei cieli Ci stiamo schiantando? No, no, tutto a posto Tutto a posto Allora Qua ci sono questi edifici qua che sono stati aggiunti sul server Danny, vuoi andare a dare un'occhiata? Ok Allora, va bene Mi, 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 mi appresto A, atterrare E fu così che un cerchino più scende? No, no No Scendo, eh Sto scendendo con rapidità e sagaccia Siamo un po' troppo distanti Aspetta che mi avvicino un pochino Un bel paese Così Cazzo, sono da tantissimo che non guido più un elicottero Mi ricorda ai bei vecchi tempi Quando si andava a fare le scorribande, eh Si sciottava Tra elicotteri Si uccideva la gente La gente disarmata Speriamo che la stand alone di DayZ Prometta altrettanto divertimento Vai Danny Vai Vengo anche il motore Così risparmiamo benzina La, non mi, non mi non ho scoperto Voglio venire anch'io in avant scoperta, però Ma si, dai Cosa c'è qua? Cosa c'è qua? Non c'era niente dentro lì Controllo la, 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 la torre La torre, la torre radio La torre A, io guardo la scuola invece Non c'è un cazzo, qua non c'è un cazzo Ora ci rubano Se ci rubano l'elicottero mi incazzerò parecchio Perché sento diversi? Oh, non è che ci stanno rubando l'elicottero davvero Oh, c'è un po' c'è la popa Buono Sparacolo che ci sta rubando l'elicottero Come faccio a dirvi Come ci stanno rubando l'elicottero? No, ci stanno rubando l'elicottero Eh, quando spawni Ti dice In basso a destra ti scrive un nome Ti scrive Cernarus e poi il nome della zona Tu dovevi leggerlo Ma non lo hai letto Sei un piccio Sei un piccio Quindi sono perso in mezzo Sei perso nel nulla L'unica cosa che puoi fare è disconnetterti E riconnetterti E vedere dove ti Oddio Cosa c'è un po' Oh mio dio scappo Scappo Danny ti vedo dalla finestra Che stai morendo contro uno zombie Aiuto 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 L'hai ammazzato No, sono scappato Io decollo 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 Ah sei lì Ah, atterro Mi devo prendere Cioè A me mi ha fatto un mezzo a un lago Ma il nome Oh, stanno sparando Ah, non sei tu Sono io Vaffanculo Vuoi salire? Eh, ma sto Ok, salgo Mi prendo dopo Come ti prendi dopo? Stai perdendo Vai, vai, vai Vado Vieni mio incontro Vado, vado Oddio Ah, dentro Per un attimo ho perso il controllo Del mezzo Posso vendarvi dall'interno? No Adesso atterro Aspetta Sto scendendo No, non mi funziona la discesa Ok, sto scendendo Ok, ok Manca poco Stiamo atterrando Più piano Più piano Vai, scendi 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 Scendere? Sì Vendati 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 Mi si sta muovendo l'elicottero Camina Ma con la torcia si può ammenare? No, quello è Warzee Hai fatto confusione No, più catto ci speravo Eh, no Ok Ho risultato in seguito da migliaia di zoo Monta, monta, ma hai guardato dove sei? Monta Guarda dove sei così Poi ti Ti vengono a prema Allora, adesso se mi ricordo bene C'è una cittadina con semina zombie Di qua c'era Questo cazzo di giacimento di elicotteri Passiamo l'audio Ma da me è sempre basso l'audio di Daisy Oh, c'è la catenella rossa Pensa se crashiamo adesso, che bello Perdiamo l'elicottero C'è successo che qualcuno crashava Se crasho io si perde ugualmente l'elicottero Perché Oh, un altro giocatore Guarda con lui Qualcuno ha crashato Denis, si è crashato No, no E chi è crashato? E' un po' chip C'è un po' chip C'è un po' chip C'è un po' chip C'è un po' c***o C'è un po' c***o C'è un po' c***o Non mi ricordo più dov'era Ah, eccolo Era qua Guarda di quanti cani Eh, lo vi Aspetta, aspetta Adesso Auto over Scendiamo E voglio vedere Se quel c***o di Altro elicottero Qui sotto Se non ci sto atterrando sopra Questo qua Voglio vedere se ha benzina Degni Aspetta Madonna di poco Non ci schiantavamo Vai a vedere Va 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 a vedere Sto arrivando Mi sto cingendo Ammazzano Allora Sto montando Hai visto che fighi questi camion gialli? Oh, è Monta qui, monta qui Monta qui Monta lì, monta lì È full Get out Andiamo a prendere commando Andiamo, vai, guida c'è Guido Ma è pieno? Sì, è full Minchia Andiamo, andiamo Pure qui è pieno Ma dei zombie Oddio Dici dove sei Oddio Oddio Mi sono spaventato Sei un cretino Non lo distruggere Magari da qualcun altro Lo prendi Ma è quella proteggibile Vai Siamo decollati Dove sei? Commando ci devi dare posizione Esci e rientra E dacci posizione Eh, aspettate C'ho circa due Ti devi da sbrigare Abbandona, abbandona Eh Abbandona Ehi, ehi, perché avevo sbatto? Che? Ah, no Eh, no, niente Sto laggando Va bene, va bene Mi hai fatto prendere un conto Tranquillo Tranquillo È tutto a posto Tutto è sotto Mi ti condo sto, eh Dici Ehm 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 Oh, bene Danny, navigami Dove devo andare? Ehm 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 Esatto Ah Oh, no, no, no No, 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 Danny, Danny Oddio, oddio, Danny No, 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 lo tieni, lo tieni, lo tieni Lo tengo, lo tieni, lo tieni Lo tieni, lo tieni Ehm Se vedi il mare Io so accanto al mare Ecco, ok, perfetto, veniamo lì Che è il porto di Camusciovo? Se metti all'inizio, comincia a dire Ah, ok, ok Se sono stati da qualche parte Eh, sono sulla strada Stai tranquillo, stai tranquillo Oddio Stiamo sorvolando Cerno Rororororororo Rosc Quindi Oh, guarda, c'è un elico Che cazzo Un elico trasciantato sull'hotel Eh, lascialo lì Eh, sì Oh Non è che me lo porto a presto Adesso è un astuzio Adesso vedrai, noi Qua Siamo di una proezza devastante Su sto gioco Commando per comando tra l'altro va detto la prima volta di gioco su desideri si può neanche aspettare tanto comando tu sarai il mitragliere di sinistra via via eh si qua è abbastanza fastidioso comunque noi siamo credo quasi arrivati no? dobbiamo superare l'ecco ah ok allora allora accelero eh accelero oggi una nave lì che cazzo la vedi ma c'è sempre c'erano anche su desideri io non l'ho mai vista ma allora che si fa il cazzo su nessuna volta oddio mi sto stai sentando un albero un albero io comunque ragazzo morì piano piano eh no no non morì siamo bene siamo quasi arrivati se non incendiamo una pistola tra un po' ci dovresti sentire io comincio a vedere tutto annebiato ma quanto sangue hai? poco sei in rosso di già ti sei in rosso dai resisti resisti siamo quasi arrivati bene quanto manca resisti portati no ce la devi fare siamo a camishovo dite a mia madre che no no ci dovresti sentire adesso dove cazzo chiudiamo siamo qui siamo al porto siamo tu sei al porto comando io sono fuori dalla città sulla strada fuori dalla città ecco ti ecco ti auto over auto over scendo scendo ti copio con te sono andato troppo avanti aspetta scendo scendo sparagli magari non è lui sparagli oh piano monta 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 è data meno curata però quanti si può curare cretino dobbiamo andare all'ospedale adesso come se vuoi? vai via vai vai volo volo andiamo all'ospedale dobbiamo soccorrere il comando dov'è l'ospedale più vicino Danny? eh electro electro quindi di qua io ci arrivo penso è electro direttamente ma stai sanguinando ma c'è una crocetta sopra non sparare non ho capito se stai sanguinando o no però io cominciò per i miei tommeno dobbiamo fermare c'è benda va bene ok però potete dirmelo prima stavo per spegnere il motore scendo scendo 3 resisti porca puttana sì credo che tu morirai sono morto no è caduto di fuori mario was killed ma non mi potete dire no devi rispaurare sei morto del tutto tu potevi dircelo che stavi sanguinando schifoso ah che scena brutta cioè praticamente tu sei morto e noi ti abbiamo buttato fuori dalle ricordere perchè è andata così tu adesso ci dirai dove spawni aspetta che abbassa un po' il volume però perché posto mario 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 e di fatto un bel salvataggio comunque signor 8 e non è colpa nostra è tu puzzi adesso si puzza si sono morti devi dirci dove spawni tanto a venerti a prendere con l'elicottero un attimo bene provo un'altra acrobazia no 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 diamo un'occhiata dennis e sei pronto a sparare nel caso ci fosse l'ho no la donna ma sembra filippini e se non non dire cosa è razzista la rega di solstorno no no sei un cretino te l'abbiamo anche detto no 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 no